Signori, benvenuti su Grand Theft Auto 5, è uscita per ganza la remastered e sono molto curioso di vedere com'è questa remastered Se volete la storia completa, perché tanto siccome ho fatto GTA Trilogy, GTA 4, ho portato nel canale Ho pensato di fare anche questo, chiudere il cerchio del remastered praticamente, in attesa di GTA 6 Quindi ragazzi, se volete un continuo della serie, perché avevo intenzione di portare tutta la storia Buttate un like, molto probabilmente porterò anche il multigiocatore su PC Perché su PC ci sono le mod, quelle lì, tipo dei ruoli eccetera eccetera, che mi stuzzicano quelle lì Quindi sono molto curioso di portare una di quelle modalità nel canale Comunque, direi di iniziare Ok, faccio riprendi storia, non so cosa succede, credo che me lo faccia fare da capo Perché io voglio farlo da capo Non credo di avere salvataggi di GTA 5, perché su console ci avevo giocato un botto di tempo fa per farci la storia Ma dubito di avere ancora i salvataggi Sono curioso di vedere come, come l'hanno, come hanno reso la grafica, ecco Ah no, no, credo sia da capo Ok, tutti si tratta di attenzione, nessuno si tratta di scopo Vai, apri la porta, si tratta di più di più di scopo Eh, eh, ah, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, fermi, fermi la tua Vieni, le mani, le mani, le mani Vieni, vieni, mister, ci siamo chiamati tutto che voglio Non penso nemmeno, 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 nemmeno Vai uno alla volta Graficamente E' figo Mi giuro Ma aspettavo una roba tipo GTA Trilogy Ed ero pronto a piangere Invece sembra Figo per ora Bene Detonazione Aspetta devo aumentare l'assessibilità Ok Ho aumentato un pochettino anche le voci dei personaggi Money Mica che ricordi cazzo Che ricordi raga Ah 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 C'è enough here for us all to enjoy Depende on how you look at it We got a move Come on Come on Come on 가 a fulga I saw your face I'll remember you I found a thing every day How about you make sure this is one of them Abbiamo visto i miei occhi, è vero! Noi nessuno è vero! Penso che... Sei bello! Passiamo! Sarà veloce! Probabilmente! Non dovrebbe fare questo! Siamo andati! Ci sarà tempo per morire dopo! Si, hai fatto questo certo! Move! Sono andato qua! Sono andato qua! Mi sento i risultati! Sono in un timor! Perfettatevi! Che ricordi? Che ricordi? Ma bene, Bobbi! Oh, f***a, senti questo? Siren! F***a i coppi! Vedi? Prendete il scherzo! Cosa è questo? La resistenza locale? Non dovrebbe andare sotto così! Non è mai vero! Vieni! Vai! Vieni! Avrei! Vieni! Vieni! Non dovrebbe essere un coppio! Vieni! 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 Guarda la visione di prima persona che f***a! Vieni! Ci sta! Ci sta! Non sei un idiota! Vieni! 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 Ma non ci ha ne horni per i loro! V Евan godi! Le farlo! Cubi, ehun! Da! P combat space f***à! Ma non ci inc'era! La mia descrizione di lavoro! Chi è il snitch? L'hanno rispettato la scelta falsa! Continuiamo avanti! Vieni ragazzi! Non si è rimesso il passamontagna! Non sei lo sollevato proprio! Non sei lo sollevato proprio! Scusate questi ragazzi! Cosa è questo? L'aggancio della mira è veramente fastidioso E' meglio essere qui! Andiamo! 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 Mi ricordo solo il finale Sto cazzo di gioco era bellissimo C'erano diversi finali ma A parer mio Quello Quello Giusto era il finale è quello Ferna Follia Enrico come si chiamava il titolo Era quello il migliore Stai con quella Vi Biraz Ingo Ma che cosa succede? Vai, vai, vai! Il bifocco locale è andato! Fai tu, bifocco! Fai tu! Vieni! Ci siamo passati, possiamo incontrare il treno! Ci siamo arrivati! Cops! Vieni! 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 Vieni ancora con questo carro! Ma, credo in questo bifocco quando ho avuto la visione! Vieni! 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 Vieni il treno, ma! Vieni! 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 Vieni il treno, vieni? Vieni! Vieni! Fai la gioia! Vieni il treno, che! Vieni il treno! Vieni! Vieni! Vieni il treno, vieni! Vieni il treno! Vieni! Mi ha detto che vieni fuori qui! Vieni qui! Oh, Gesù! Chi, devi vieni fuori qui! Non ti vieni, chi! Vieni! Vieni! Non! Vieni! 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 Vieni me, tui figli! Vieni! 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 Mi sto affiancando! Sto qui! Mi finisci! Vieni! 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 e se non è il giorno di più, e se si giocava da doce e giocava e se si giocava il nostro canale e se non è il nostro paese questo è il paese del mondo e cosa per te? e cosa per me? hey non ho le avanti che questo figlio ha per la volta che era il suo agee ho già stato preso in presenza troppo ero i giovani No, grazie. Mi ero vore, mi smuggledi dote. E tu consideri quelli che erano raggiunti? Queste erano le opportunità che ho avuto. Ati che ho avuto. E dove queste opportunità ti è arrivato, Michael? Mi è arrivato proprio qui. Il fine della stagione. Con una grande casa e un ufficiale bambino. E io sto parlando con te perché nessuno gli altri dà una cosa. Oh, io vivi un sogno, figlio. E questo sogno è f***ato. È f***ato f***ato. Allora, guarda tutto. Credo che ho fatto proprio. Oh, io credo che è tutto ciò che abbiamo tempo per. Anche la prossima settimana? Credo. Deve dire, non è troppo sicuro che questa cosa sta funzionando per me. Un'occhiazza di sottotitoli è una parte importante del processo. E' un'occhiazza di sottotitoli. E' un'occhiazza di sottotitoli. Mica che bella sta canzone. Il bello è che ho giocato a GTA V una singola volta, no? Per la storia. La storia l'ho giocata una singola volta. E il bello di rigiocarla adesso in questa versione Remastered E che appunto non mi ricordo nulla Cioè nel senso la storia ok me la ricordo Ma non mi ricordo i dialoghi, non mi ricordo le battute Quindi mi rifarò delle scene realizzate in questa serie E spero anche voi Non credo che questa versione Remastered farà schifo come la GTA Trilogy Perché questa credo l'abbiano Cioè è proprio la presa in mano da Rockstar no? È proprio una versione potenziata per le coso Non è una Remastered diciamo Però No the fuck alone i better yet do some sky writing there is a couple niggaz you about the boosting didn't realize what you don't realize we ain't boosting this shit legit business legit oh yeah I forgot home for one case tax returns and uh you don't wanna put up on doing this lick nigger I'm getting my money in the hood I straightful I'm cool you cool cool what slinging dope and throwing up gang signs yeah right Questa cosa, amico Sì, amico, questa è la spettacola qui Il tuo figlio, Simeon, non è una bambina Ma guarda il tuo a**o in me Guarda il tuo a**o, figlio Sto cercando di sbagliare qualcuno Guarda, guarda, guarda L'avevo fallita più volte Guarda, questa n***a deve avere la bambina Sì, e tutta questa n***a ha pagato con i bambini Ho preso la bianca Sto giro prendo la rossa Mi ricordo che nel let's play avevo preso la bianca Forse Però mi ricordavo di sbagliare sempre Ha, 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 ha Ha, ha, ha Ha, ha, ha Ha, ha, ha Ha, ha Ha, ha Ha, ha, ha Ha, ha, ha Vediamo se riesco a guidarla, sì Mink su Playstation 4 Non so perché avevo problemi In questa missione è, veramente, un casino Oh Dio stavo volando No no tira in strada No no che la riesco a guidare molto più tranquillamente Merda Dicevavo Questa la mia l'ho Questa la mia l'ho Questa la mia l'ho E' un po' di tempo per i piccoli e i piccoli? Non mi prendo i piccoli, figlio Nooo Per favore, figlio E' un po' di me Oddio No, mica l'avevo calito un po' di volte su Prince 50 perchè non riuscivo proprio a seguirlo Non so perchè Vabbè, ero rincoglionito Sto giro sono rincoglionito Ma guido meglio E' bello Ma guido, maria Ma guido, maria Ma guido, maria Si è giù un peccato, questo è un depostato di Unione Chiara Alla Guarda la mia macchina Sì certo Io sono tipo la macchina super ammaccata Oddio dove vado C'ho la macchina ammaccata ma non solo Porca di sangue Bro scusa ma Signora si levi Oh berda No è figato Si vede un botto bene Fino ad ora mi piace C'era anche tipo Prattazioni grafiche tipo c'è scritto Fedeli ma c'è scritto anche con ray tracing Qualcato del genere Chissà cosa cambia Non mi vedono Vado che magari mi perdono Eh bro Sto rimando fuori dai cuni Chissà che qua Non lo so Farca merda Mi sembra che mi risgamano Oh perfetto Perfetto Minchia Guarda come si vede bene Cioè cercherò di portarlo in altissimo qualità su youtube Quindi Spero che Riesca A Ottenere La qualità video Il più o meno Uguale A quello che sto vedendo nella tv Però Mica è spettacolare Si vede un botto bene Comunque la macchina Della riporto con Ammaccature Sangue Cioè c'è un po' di tutto Cioè c'è un po' di tutto I-I-I mean... N-word. I-I-I... That's not cool, man. I don't see that. You're fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here? Him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this. When he real or me, he gonna get all his full money. Watch this. Look, man. I gotta go. Hey, Simeon. I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me. Uh, sure. Okay. Okay. How about we fall through, homie? Sali sull'auto. Ah, non su queste due. Però su questa. Cioè, questa è la mia auto. Che bella scintillante. Un bianco che ha cieca. Vediamo le stronzate che dicono. In auto. Non vado l'ora di sentire... Mica, devo leggere i dialoghi mentre guido. Me ne dimentico sempre, sta cosa. Come ho? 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 Si è crescita. Si è crescita per un addiole. No. Si è sexy. Sexy? Si è più obfusenta con le dalle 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 dalle. No. È pochissimo da me. Chi sono i penini. E' ese' se si sei capacity. ahahah oh diii ah ha già finito la conversazione ok questa volta non vedo l'ora di buttarmi anche solo online l'ho sempre schivato da quando è uscito GTA 5 posso poter una soranzata lo so però altro una enorme cazzata probabilmente molti di voi me lo diranno però posso sempre recuperarlo cosa so? può arrivare in tua cibo? ahahah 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 ahahahahah questo pezzo l'ho visto una volta di volte su in alcuni video di tiktok che facciamo pisciare la mia vita o che ho fatto con me oh è qui viviamo a casa e si a e fa come parassita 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 ok un classico per avvenire il tempo ma cosa è un prologo generale ok ah non sapete il tuo taglio di capelli non mi va mai di cambiarlo cioè quando ti danno un personaggio cioè già fatto in un certo modo secondo me è una stronzata cambiargli cambiargli il taglio capito renderlo troppo diverso da come l'hanno creato non so non mi piace a me onestamente ok altre missioni rigioco le missioni ok non mi interessa al momento non mi interessa c'è il kit qua edito rockstar adesso edito robe qua ehm ma oddio Franklin ehm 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 master ed ho visto anche alcuni video comparativi di questa versione con quella ehm pc ovviamente questa è migliore però c'è anche da dire che su pc e con tutte le mod grafiche che ehm fanno i mod è come che è una bestia praticamente graficamente ma allo stesso tempo bicchia sai che cazzo di pc ti serve per farlo girare così a 60 frame rate al secondo bla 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 c'è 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 però su pc sono sicuro che se installi le giuste mod c'è gli pisce in testa questa tranquillamente proprio ehm va bella perchè c'ho qua la macchina tanto devo andare a riprenderla dopo però mi assegna la missione ehi cosa succede Simeon? mio amico è molto buono di te molto buono guardami eh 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 si guarda guarda abbiamo lavorato insieme per circa qualche mese ora certo? che è per questo sono molto honore di annunciare a te che sei l'employee del mese in ogni modo grazie non è facile chiedere un vennero eh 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 io Lamar tuo figlio Satchi con la Twitch guarda è stato un grande honore ma ho ma devo andare avanti in la mia vita sembra che ci sono che le persone mi dicono cosa vuoi e io explico perché non può essere cosa? oggi è che i comprati attraverso attraverso ma domani insieme non ho mai ho mai un figlio ne ho mai ne ho mai ne ho mai non ho mai ne ho mai ne ho mai ne ho mai non ho mai ne ho mai ne ho mai ne ho mai ne ho mai ha non ha fatto una pagina a tutti, un bambino a Vespucci, suo nome è Esteban Jimenez, è in una ganga? Curiosamente, non ho inquieto quando ha compito il bambino. Abbiamo lavoro per fare, eh, l'employee of the month. Come on, come on. Yes, mouse-ass n***a. What are we waiting for? Magella now, n***a. Vespucci, bambino. Che f***. Che f***y sto dicendo? Che f***? Che f*** che f***s ripkaronti con il tuo tuo sottototetto? Come ici? Che f***. Non ho ch***a. Non ho nulla, all'imco di vero. Mi racconto, perché mi pagano alcuni giochi e f***i che f***i a ripoller la trasmissione. Ce non non ti sono paure, scari. No, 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 no. You love me for it, nigga. Okay, that's right, homie. Nothing but love, nigga. That's idiot a funny dude, though, huh? It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. What the fuck you talking about? You're a psychotic motherfucker. That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond. You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool. Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy. Come about the boy with the eye, from around the way, Marcus or something, you were slankin' for him, and then he got what was comin', right? That was different. That dude had it comin'. I don't wanna clap my boy and Terry in either. I like, homie. It's just smacks of the inevitable. Look, dawg, this time we legit, homie. This honest work, it's gonna end up with us comin' up in the world. Oh, really? That's a nice change from fools comin' up on us. That's a trill, homie. You damn straight that's trill, partner. But it's a shame I don't believe it. You want to drop some notes on that shit? I give you the eyes, homie. You're apache motherfuckers, love y'all bets, huh? You should go work on one of them reservation and casino's, only they kick your ass off by being a fraudulent imposter, motherfuckers. You and all your little racial stereotypes and shit? I find them offensive. I'm very sensitive to your intolerance, my nigga. Look, I don't want to play with GTA V, but I'm just gonna play with these stupid dialogue that they have. What do you mean? What do you mean? What do you mean? What do you mean? The bike should be in one of the lockups down here. Should be is the story of your life, asshole. Do as I do, nigga. Hey! I think this crazy motherfucker wants something. Oh dear. Hey, what's up, homie? You alright? No, wait, wait! Wait for me! I'm for example agents? Uh! Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga. Shit, man. Play it cool. Yeah, that's right. Keep it moving, bitch. Man, I don't like this shit one bit. Hmm. Hey, look, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's smooth up that shit. Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Even Vagos look routine? This is a shady ass family. Shit, we in Vespucci Beach. We're on the wrong side of Vespucci Beach. You should know, a block makes a difference. Hey, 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 hold up. You have to be in one of these motherfuckers. You have to be this other one. If that wasn't it... You think these tattoo motherfuckers gonna care if we got a pink slip? I was a freak. My body was an artist and told me I was right there. F***ing. Look. Look at the contrast of Franklin's head. It's strange. We're going to take the garage. Man, this is not a bitch. There is no motherfucking bike in here, man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, SA. Ah, but you're trying to keep up here, man. Yeah? You're looking at this motherfuckers? Oh shit. Oh shit. Oh Dio Oh Dio Oh Dio Ahahahahahhaha Questa cosa bella OH MEDO ME HEM DESTITO Sì sì, oddio è andato contro l'auto in fiamme, guardalo Oddio Dai, ma dove andare? Come vanno senza di lui? Dai, sali Oddio Adio Ahaha Adio, l'ho pensava che stampano la moto ok ok io non ce l'ho fatta sceso ma l'ho raggiunto l'ho raggiunto quasi eccolo eccolo vabbè vado io mi sei passata qua va bene per tagliare un po' la strada credo che vada bene te credo che vada bene c'è ma vai no mi banca va troppo bellissimo ragazzi io sono sicuro che volete la serie completa ci sta un voto dobbiamo completare il ciclo di fare GTA li ho portati tutti con questa cioè li ho riportati tutti a parte vabbè GTA sono Andresa e 4 che non li ho portati però sono pronto per GTA 6 assolutissimamente ok ci sono l'ho portato l'ho portati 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 Oh Dio Oh Dio Fantastico Oh Dio Allora ragazzi facciamo così io spezzo qua Questa prima parte Spero vi sia piaciuta noi ci vediamo con la prossima Mi raccomando distruggete di like questa parte Se vi è piaciuto il ritorno di GTA V Con questa grafica e noi ci vediamo Con la prossima parte Ciao a tutti